Amici di Trebi Meteo, benvenuti a questo aggiornamento delle nostre previsioni per la giornata di domenica che vedrà pressione atmosferica relativamente alta sul Mediterraneo e sull'Italia, quindi condizioni meteo buone e le perturbazioni atlantiche si muovono sull'Europa centro-settentrionale lunedì inizieranno a sfiorare le regioni settentrionali. Però per questa domenica come nuvolosità sull'Italia ben poco da segnalarvi, qualche annuvolamento di tanto in tanto si farà vedere ma prevalenza di cielo sereno poco nuvoloso in tutto il paese e quindi anche come precipitazioni nulla o quasi da segnalarvi. In Sicilia sarà presente un minimo di variabilità, quindi qualche breve piovasco nelle zone interne della Sicilia potrebbe spuntare fuori ma fenomeni davvero isolati. Quindi in definitiva domenica primaverile un po' in tutta Italia, cielo sereno poco nuvoloso da nord a sud diciamo un po' di variabilità solo in Sicilia, attenzione anche a qualche foschia tra la pianura padano orientale e l'alto adriatico per il resto temperature ormai primaverili. Con questo è tutto per i dettagli scaricate l'app gratuita di Trebi Meteo.